E un saluto da Darko e bentornati su Prima il Carnage Oh bene ragazzi, mi andava un po' da un po' che non ci arriviamo e mi andava di fare una bella partitina Vediamo un po' cosa capiterà se siamo dinosauri oppure no E vediamo come va, divertiamoci un po' e ammasciaccheremo un po' di umani o dinosauri Quindi, buona visione Ok ragazzi, scappitiamo umani e direi che l'ultima volta ci avevamo trovati bene con lui Quindi direi che iniziamo subito Oh, siamo già troppo veloce Ok, vedo tici, vedo roba, non vedo dinosauri Vedo un dinosauro, boom, ho preso Ah ah, poi era da un'ora che li sparavano, arrivo io con un colpo Guarda, c'è un velo, un velo, un velo, non si può marcare No, no, devo riprenderci la mano Sperando che non ci attacchino alle spalle Brutto, vai via, oh, bene assist Lì c'è uno spinosauro È entrato dentro Dove vai? No No, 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 no Mi stiamo facendo un po' di danno, quel T-Rex Mi sa di no Rischiamo, rischiamo, rischiamo No, il T-Rex è andato via Mi sa, ha avuto Vola Vola Ciao Puff Salve Qui siamo al sicuro Mica tanto, eh Qui ci attaccano da tutti i lati Cosa fai? Trema tutto perché arriva il dinosauro T-Rex Perché? Velox Che proagine È inutile che spari È morto, l'ho ucciso T-Rex Non posso Aiutami È andato, è andato, è andato Dove ricaricare La nazione No, l'ho uccisa Fuga Rapida Mi ha sfruttato Che schifo Non vedo niente Ah Mi ha schiacciato Ero viola T-Rex Noi non abbiamo un'arma secondaria L'ho preso L'ho colpito Ah Ah Mira Ah Vabbè, non si può Eh, no Ah Cos'è, una laggata Cosa è successo? Va laggato anche lui però Vai, diamogli fastidio In teoria so che gli dà un po' di fastidio la luce Ah Ha preso Dai Dovevo ricaricare Maledizione Doh Torna qui Eh Dai Dai Eh Ah Dannazione Oh, non riesco più a ucciderli Che mi sta succedendo? Ragazzi Eh Cos'è, volevo saltare T'ho preso Valedetto Dove sono tutti? Ah, sono di lì contro il T-Rex Perché sta fermo quel T-Rex? È andato Va bene Eh, no Fuoco Perché si ferma? Non capisco Ma vabbè Siamo ultimi Ah Oh Non mi ha filato di striscio Bene Ah Sopra Aiuto Ah, oddio Non l'avevo visto Tutto sto fuoco Non si vedeva, ragazzi Venghi qui Lui con la motosegna Gagaga Ma che hanno più vita? Arriva destra Dietro Di qui Perché c'ho poca vita? Cos'è che mi ha colpito? Era qua Era qua Ah Ah Sì, vabbè Ma dai Colpisca almeno uno È morto Eh, vabbè Ma cos'è quello? È un assassino Riscord Comunque Copritemi Più o meno Non c'è nessuno Ce l'abbiamo fatta Via, via, via Sento urla brutte Quindi Cos'è sti urla? Che succede? Dov'è un ricoso per rifornimento? Ragazzi? Ah È venuta che scappi Va a mangiare Salve T'ho preso in volo Ma non muoio Il mio fucile non fa più effetto Quello è solo vita Dov'è il costo delle munizioni? Attalo Eh, voleva Solo che adesso abbiamo solo Eh Salve Lo salve Ce l'ho fatta Preso un altro Sai che saliamo Non c'ho più armi Ah Mi nascondo Ragazzi Adesso l'obiettivo È andare in ricerca Non ho Abbiamo il corpo a corpo Vai via Vai via Abbiamo poca vita Ah Niente Ci abbiamo provato Con quel telino Però abbiamo fatto un assist Perché sono nella foresta? Non vale Do giro ogni colpo ricarico Come faccio prima Oh Ah Cosa vuole questo? Vai via Salve T-Rex Ma dateli un po' di luce No Se ne porta via uno Inseguitelo Oh mio Dio No Non inseguiamolo più Perché non posso andare indietro? Assist Quello grosso di là Vai Curati Cosa sta facendo? Bene Ucciso Sempre con un colpo Ma lo abbiamo ucciso Volati Ho preso Ah T'ho preso Brutta Oh T'ho ucciso Va come cadi giù male Preso Più vicino sei Più ti faccio danno Dio Mi hai fatto prendere male te Danesione E' troppi No Ho schiacciato Ma non mi si muoveva Ma dall'azione Niente Ma perché dal nulla? Ma dai Dove sono tutti? Ah beh dai Sono abbastanza vicino all'entrata Mi va ancora bene Permesso Dai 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 Ok Ah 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 Volevi Ah ah ragazzi Voleva lui fregarci Invece l'abbiamo fregato noi Ah ah Salve Ah ah Me la fugo Me la fugo E mi recupero vita perché quello non mi ha visto Vai Perché no? Ma è morto È già morto No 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 Ah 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 Cosa abbiamo schivato ragazzi? Le salve Ah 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 Mi sei un po' svantaggiato Amico mio E infatti ho vinto io To E un altro giù Arriva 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 Ah ah Da dietro anche L'ho ucciso Da che stiamo salendo Ah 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 Bene così ragazzi Oh sta andando bene Devo dire No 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 Uh uh Maledizione Eh volevi rischiare A culo all'aria Adesso stai Ha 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 Bene ragazzi Stiamo cavando Devo dire discretamente La nostra squadra è bella forte Dove vai eh Vuoi fuggire? No Che è successo? No Ma perché mi hanno fatto Dai Però posso? Uh davvero posso? Ragazzi Si parte Oh non l'abbiamo mai usato Il T-Rex Vediamo un po' Non l'ho mai usato Quindi non so Però io volevo essere umano Non vale Perché stanno vincendo Mi hanno buttato D'altra parte D'annazione Vai Come funziona? Come funziona? L'ho preso Si Mi posso schiacciare Si Eh Noi abbiamo fatti fuori un po' Eh Si muoio malo eh Perché ancora non so bene Però mi hanno fatti fuori un po' Ma non vale Mi hanno spostato di là Sai che sono tutto storto Dai Ma cos'era? Voglio tornare umano Non posso Kanji team Kanji team Dai Wiii Mai fermi Mai fermi col veloco Mai fermi Gino Gino Tondo L'ho uccisa Vai così Bene Dove siete brutti umani? Guardali là Sono tutti raggruppati Non riusciamo a prendere uno? Sei mio Sei mio Sei mio T'ho visto Ma perché? Che brutto volo Quindi la rincorsa Parte Va C'è troppa luce intorno Massacriamo un po' le persone Quello mi piace Non ci passo È grosso Perché non gira? Cosa sta facendo? Ma spoltati Ah L'ho in alto Cos'è? Vedo tutto storto Ritirata Tutti su quello Mangiamo un po' E torniamo all'attacco Mi pare giusto Sciotto a chi tocca Questi sono tutti là sopra Tutti Ehi Lei No Non l'ho preso Cosa fa? Dove va? L'ho preso? No L'ho schiacciato però E abbiamo preso uno Dovremmo tornare indietro A recuperarci la vita Dannazione Fanno un bel po' di male Mangi però Oh Vai con un altro T-Rex Vai Umano Umano Dove si sposti? È mio Aia Aia Non era qua Mi sparava Mi sa che sto seguendo Una traccia sbagliata Che le movenze strane Il T-Rex Devo dire Ecco Quello ce l'hanno preso Ora tocca a te Ti prendo Dove? Preso È abbastanza divertente Il T-Rex da usare Devo dire Eh ragazzi Dov'è il mio cibo? Richiedo cibo Ah Ho trovato È mio È mio Dammelo Dammelo Ma si sposti te Preso Addio Sì Più o meno Se non si incastrasse Permesso Devo andare a mangiare Se non mi uccidono prima Niente Ma non ho preso E vabbè Whipi È troppo bello come salta E io poi non capisco Ah Ti chiudo all'angolo Mi vuole far dormire Ma io ti ho ucciso prima Va bene Dove? Oh Forse là c'è una carcassa Visto che Ce n'è uno lì fermo No Si è andato via Ho perso il putto Di preciso Dove? Cibo no Qui c'è la cassa degli umani Devo mangiare No Non muoio Non posso andare ad attaccare Boh Sposto Anduma Quello lì No È già tutto preso Ma dai Quanto odio Cosa fai col Ah Fuoco Oh Mi mancava essere un po' Sì vabbè Più lontano dalla base No Prossima volta Non sono più un dinosauro Vico indiano Vadi Fratello Fratello Ah Oh Entrano tutti qua Entrano anch'io Dove sono fitti i dinosauri Dino Dove siete? T-rex T-rex Ah Adesso non devo ricaricare Via Fuggi È cambiato Quanti adesso col volatile Quanti Ah T-rex Ulla Ulla U Preso Fuggi Vai via Preso Vai così Non so cosa sta succedendo Vai un altro Mi piace in più gli umani Io sono più da Mi scelve Sì ma non l'ho colpito Ah Non vale Dai Possiamo proseguire Ma perché è sempre nel mezzo al nulla Madonna Santa Vabbè Proseguiamo Dove vogliono passare I dinosauri I t-rex Lì Ah Per me Salve Brutta faccia Brutta faccia Brutta faccia Perché non corri Mi ha sputato Sputato Chi che sputa Oh mio dio Sputano Ci sputano Vedo un t-rex Salve Dove Dove riesco a prenderlo Malediscio Non si può colpire Cosa sei? Ah T'ho preso In effetti ti colpi Sono primo Non so come Ma sono primo Vai così Finiamo in bellezza Ragazzi Dai dove sono Dino Sono tutti fuori Ma vinte dentro Preso Ah Ah E' una persona Rischiamo Rischiamo Mi coprite Vero Mi copritemi L'edizione Copritemi Ah Non ce l'ho fatta Ragazzi Per un pelo No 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 E' morto In tempo Ah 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 Ma sono vista brutta E' tutto sotto controllo Quello non è tanto sotto controllo Ah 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 Ma l'avevi visto Eh Ah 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 C'era con me Uccidete Uccidete sta merda Ah Oddio Sono circondato Sono morto E siamo in mezzo Nulla Vai così No Andiamo Muovimi Muovimi Ah Che volo Che volo Ho ucciso Meglio di così Non si può Salve Eh che è morto Uccidetelo Che fine ha fatto Ah E cosa vuoi te Oh Prima non vale Mi spariscono i dinosauri Così E mi fai a comparire quello E' sempre nel deserto Nel mezzo al nulla Cosa c'è di bello Qua che spari Dinosauri Belli Dove siete E vabbè da dietro Coprimi Fai qualcosa Oh Sì ma sembra Ho perso tutta la vita Adesso qua non c'è niente Per recuperarsi No Ho recuperato Vinto E siamo primo Sono primo Defeato Beh Hanno vinto loro Quanti punti Quanti La peppa Ma comunque sono primo Per me ho vinto Perché sono primo Ok ragazzi Direi che siamo anche oggi Arrivati alla fine di questo video Oh Sono stato primo Per tutto il tempo A parte quando abbiamo spostato Dinosauri Ma comunque sono stato abbastanza primo Con un bel po' di kill Non ci ho perso la mano Preferisco onestamente Mi sono trovato sempre bene Con gli umani Quindi meglio così Dinosauri Meglio ucciderli No scherzo ragazzi Comunque Se questo video vi è piaciuto E volete tarci a crescere Potete iscrivervi al canale Condividere questo video Lasciarci un bel like E un commento qua sotto E potete venire a trovarci I nostri social network Che sono facebook e instagram E potete venire Anche a parlare A scrivere A fare quello che più vi piace Nel nostro server di discord Che lo trovate qua sotto In descrizione E che dire Da Darko è tutto E ad un prossimo video Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi